azione nella notte a Mestre alla gioielleria comprò Roma Mainardi di via Mestrina, ladri in fuga con oltre 200.000 euro di bottino. Il pensiero a Mario Roggero: lo capisco, non è facile tenere il controllo. Violento acquazzone in mattinata nel veneziano a Marghera, alberi crollati sopra i veicoli in sosta, danni a Malcontenta alla fermata CTV e i capannoni del mercato settimanale di Annone Veneto. Venezia, in laguna lo yacht dell'ambasciatore americano Fertitta, manifestazione dei centri sociali, sicurezza potenziata in vista della protesta. Festa del Redentore, apertura del Ponte Votivo con il Patriarca Moraglia e Sindaco Venturini. Domani dalle 20:10 su Antena 3 la lunga diretta della Notte dei Foghi. A giugno, Media Nord-Est, primo gruppo di TV locale in Italia per ascolti medi certificati Audi. Teleantenna 3 ancora televisione locale più seguita del paese. Buonasera, bentrovate e bentrovati. Edizione di Venezia dei nostri telegiornali. La cronaca in primo piano. Ad aprire il notiziario: banditi in azione nel cuore della notte a Mestre, nella gioielleria Compro Roma Mainardi di via Mestrina, ladri in fuga con un bottino di oltre 200.000 euro. Hanno depredato tutte le vetrine, quindi la vetrina esterna e le vetrine interne del negozio, quindi si presume sui 200-220.000 euro di ammanco di materiale, di merce, di diamanti, di preziosi, Rolex, orologi e di tutto e di più. Un colpo studiato nei dettagli e messo a segno in pochi minuti. Tra le 2 e le 2:30 della notte 6 banditi hanno assaltato la gioielleria Compro Roma Mainardi in via Mestrina, a 2 passi da piazza Ferretto a Mestre. 2 banditi hanno fatto da palo mentre gli altri hanno scardinato la saracinesca e sfondato il vetro blindato, portando via i preziosi esposti, intatta la cassaforte. Dove c'era il materiale più importante, quindi quello almeno non è stato toccato e insomma siamo avviliti, delusi, ma almeno questa cosa qua un po' ci solleva, ecco. La banda è arrivata e poi si è dileguata a bordo di una station wagon lasciata nella vicina via Cassavorgnan. Decisive potrebbero essere le immagini delle telecamere del vicino Bar Perla, già consegnate agli inquirenti. Sul posto i vigili del fuoco di Mestre. Sul caso indaga la squadra mobile di Venezia insieme a tutti gli elementi raccolti durante il sopralluogo della scientifica. In una strada completamente priva di telecamere comunali il sistema d'allarme ha suonato 3 volte, ma i ladri erano già riusciti a fuggire. Che siamo su una via pedonale, è una via centrale, è una via abitata, l'allarme è suonato subito, quindi insomma non pensavamo di rischiare così tanto. Le telecamere del Bar Perla, poche ore prima dell'assalto, potrebbero anche aver ripreso uno dei delinquenti in faccia mentre si aggirava in sopralluogo attorno alla gioielleria, con e senza cappellino indossato. C'era un ragazzo di 1,70 m, per quello con il cappello, che guardava dentro. Questo è successo ieri sera, quindi sembrava quasi un appostamento, un controllare un attimino cosa c'era all'interno del negozio. Tra commercianti e residenti cresce la preoccupazione per l'ennesimo colpo nel cuore di Mestre, episodio che inevitabilmente riporta alla mente il caso del gioielliere Mario Roggero, condannato a 14 anni e 9 mesi per aver ucciso 2 rapinatori, ferito un terzo dopo una rapina subita nel suo negozio nel 2021. Un riferimento che lo stesso Mainardi richiama. A me per fortuna non è capitato di essere a tu per tu con i delinquenti, però capisco che in quei momenti ti viene tanta rabbia, anche perché sono anni di lavoro, anni di sacrificio e ti vengono portati via così, quindi un po' lo capisco, insomma, perché sono cose pesanti che succedono e non è facile tenere il controllo. Il maltempo adesso con il violento acquazzone che si è abbattuto questa mattina nel veneziano ha provocato danni in tutta la provincia. A Marghera alcuni pesanti rami sono caduti su un paio di auto in sosta causando danni ai veicoli, non si registrano feriti. Ad Annone Veneto il maltempo ha colto di sorpresa gli ambulanti del mercato settimanale, pioggia battente, forti raffiche di vento hanno danneggiato tendoni, scaffali, attrezzature utilizzate per esporre la merce. Momenti di paura anche a Cabrentelle, frazione di Malcontenta, dove un grosso albero è crollato finendo sul tetto della pensilina della fermata ACTV, provocando ingenti danni alla struttura.
Ci spostiamo invece ora a Jesolo, dove da questa mattina erano in corso le ricerche di un turista tedesco di 20 anni di cui si erano perse le notizie da ieri notte al largo di Piazza Mazzini. Oltre alle motovedette della Capitaneria di Porto attivate all'alba, nel pomeriggio erano entrati in azione anche i sommozzatori dei Vigili del Fuoco insieme all'elicottero del reparto volo di Venezia. Il ventenne, dopo ore di ricerche, è stato ritrovato sano e salvo nel tardo pomeriggio di oggi, mentre ignaro di tanta apprensione passeggiava lungo via Bafile. E ci colleghiamo adesso invece con il nostro Filippo Fois, che con Simone Merlo è a Venezia perché era prevista ed è in atto in questo momento la manifestazione dei centri sociali per la presenza dello yacht dell'ambasciatore americano Fertitta nella laguna. Filippo, raccontaci, a te, buonasera. Sì, buonasera Edi, buonasera ai telespettatori di Antenna 3. La manifestazione, la vedete, si è mossa da Campo San Zaccaria. Stiamo percorrendo in questo momento riva degli Schiavoni in direzione del mega yacht dell'ambasciatore americano in Italia Fertitta. C'è stato detto, dobbiamo dirlo, dalle forze dell'ordine che non sarà concesso un avvicinamento come vorrebbero i manifestanti, per cui non è da escludersi che si possa verificare qualche scontro. Per quale motivo ci sono queste proteste? Per due motivi sostanzialmente. Uno che è quello a cui avevamo già assistito durante il matrimonio l'anno scorso di Jeff Bezos, vale a dire il fatto che alcune parti della città vengano occupate da chi se lo può permettere economicamente, perché viene contestata questa visione di Venezia come un palcoscenico che può essere dato in affitto. L'altro naturalmente è il fatto che Fertitta rappresenta l'amministrazione di Donald Trump, un'amministrazione che da parte degli organizzatori di questa manifestazione, che sono in primo luogo il centro sociale Morione, è profondamente contestata. Lo yacht di Fertitta non è uno yacht come gli altri, è uno degli yacht più grandi del mondo, costa €500.000. Fertitta è considerato da Forbes uno dei ristoratori più ricchi del mondo, ha un patrimonio netto stimato tra gli 11 e i 14 miliardi di euro. Il suo yacht è alto 30 metri e lungo 120, ha addirittura 2 piscine e due parcheggi d'atterraggio per gli elicotteri. Io direi, Edi, visto che comunque noi ci stiamo avvicinando a quella che dovrebbe essere la zona rossa, potrei restituirti la linea e ci risentiamo tra poco a seconda di come si evolve la situazione. Perfetto Filippo, grazie a te e a Simone, ci risentiamo tra poco. Chiedo alla regia se è già pronto invece il nostro Lorenzo Maier, perché in concomitanza proprio con questa manifestazione c'è l'apertura del ponte votivo per la festa del Redentore. Ecco, vedo già le immagini sullo sfondo e per noi lì c'è il nostro Lorenzo Maier con Fabio Fagliero. Lorenzo, buonasera. Ballo! Lorenzo, sei in onda, non so se mi senti. Riprendiamo la linea, intanto queste le immagini dell'apertura del ponte votivo con il patriarca Moraglia, il sindaco. Torneremo anche qui in diretta non appena Lorenzo sarà pronto. Intanto vi ricordo appunto che per il Redentore non dovete perdere l'appuntamento di domani a partire dalle 20:10, dopo i telegiornali sarà in onda la nostra diretta per seguire la notte dei Fuochi del Redentore. Ci saranno collegamenti dai nostri inviati da Palazzo Ducale alla Giudecca, ma non solo, che racconteranno le emozioni di una serata magica all'insegna della tradizione fino allo spettacolo pirotecnico che terrà tutti col naso all'insù per 40 minuti. Per scoprire come saranno i fuochi di quest'anno, quindi restate collegati su Antenna 3 domani sera. E intanto invece la nostra rete segna un nuovo record che rende orgogliosi noi e il lavoro che svolgiamo sul territorio a fianco di voi telespettatori. A giugno Media Nord-Est, primo gruppo di TV locali in Italia per ascolti medi certificati Auditel. Antenna 3 è ancora televisione locale più seguita nel paese.
Primi assoluti in Italia per ascolti medi certificati. Le televisioni del gruppo Media Nord-Est confermano la propria leadership a giugno con un nuovo straordinario successo di pubblico. 1 milione di spettatori ogni giorno, primo network tra tutte le più importanti emittenti locali del panorama nazionale, con un distacco netto rispetto alle altre televisioni sul territorio italiano. E Antenna 3 si conferma prima TV locale in assoluto dell'intero paese. Buongiorno, ben ritrovati. La vocazione all'informazione, l'attenzione al proprio pubblico, la scelta di esserci sempre fanno di Media Nord-Est ancora una volta il gruppo leader assoluto per ascolti nel panorama delle televisioni locali in Italia. Al secondo posto il gruppo lombardo Mediapason, partecipato sempre da Media Nord-Est con oltre il 20% delle quote, e sull'ultimo gradino del podio Telenorba della Puglia. Buonasera, siamo in diretta come sempre. A confermare il primato assoluto delle 5 emittenti che fanno parte del gruppo di Media Nord-Est sono i dati dell'ascolto medio quotidiano certificato da Auditel nelle singole fasce orarie. È infatti la nostra informazione a non avere pari nella preferenza di pubblico, un rapporto indissolubile con i telespettatori che scelgono ogni giorno i telegiornali del gruppo Media Nord-Est. Al successo nei dati d'ascolto di giugno di Antenna 3, Rete Veneta, Tele Nord-Est, Tele 4 e TV12 si aggiunge il record di prima emittente locale assoluta in Italia per Antenna 3, con oltre 470.000 spettatori ogni giorno. Nel Nord-Est, giorno dopo giorno, anche a giugno, 1 milione di persone si informa sintonizzandosi sui nostri canali. Una conferma che ci spinge a migliorarci sempre grazie a voi. Siamo ora pronti per collegarci con il nostro Lorenzo Maier dal Ponte Votivo e la sua inaugurazione. Entriamo in diretta allora da Venezia. Abbiamo visto negli ultimi anni come le epidemie alle volte ritornano, di come l'uomo, con tutta anche la sua grande capacità scientifica, tecnologica, medica, industriale, alle volte l'uomo si trovi poi smarrito davanti alle paure e alle grandi sfide che il mondo in maniera imprevedibile alle volte pone. Oggi il nostro mondo affronta per fortuna non quel tipo di epidemie, ma non vuol dire che la situazione sia migliore sotto molti profili. Pensiamo a quello che accade a livello internazionale, quello che accade a livello anche locale in termini di solitudine, di invecchiamento della popolazione, di nuove forme di povertà, di nuove forme di bisogno. E quindi è importante sempre ricordarsi che davanti a queste situazioni di difficoltà, di fragilità, ecco, all'epoca la Repubblica, oggi la città deve essere unita, deve riscoprire il senso comunitario, deve anche riconoscersi alle volte piccola, in difficoltà, ammettere le fragilità davanti a queste grandi sfide e provare a trovare da questa richiesta di aiuto una nuova forza per agire insieme. Ecco, oggi il Redentore deve acquisire anche questo significato, non solo un significato di tradizione, di rito civile, sicuramente un importante momento religioso, ma anche l'occasione per la città di unirsi, di lasciare da parte le divisioni, lasciare da parte anche le diverse fedi calcistiche, politiche, partitiche di ogni tipo, e riscoprirci tutti prima di tutto veneziani davanti ai problemi sicuramente, ma anche alle enormi potenzialità che è la nostra città, a quello che può funzionare meglio, a quello che già funziona molto bene. E quindi con questo senso di unità, anche raffigurato da un ponte che collega due importanti parti della nostra città, possiamo davvero avvicinarci e dichiarare quindi aperto questo importante momento di 3 giorni in cui celebreremo il Santissimo Redentore, ma celebreremo anche molto Venezia e l'essere veneziani. Grazie davvero a tutti, grazie Eccellenza. Così le parole del sindaco Venturini. Adesso si sta attingendo al discorso per l'apertura del Patriarca Moraglia. Intanto di nuovo da Filippo Fois. Filippo, l'ultimo flash.
Eccoci Edi, perché è arrivato il momento, nel senso che il corteo è arrivato a poche centinaia di metri dal mega yacht dell'ambasciatore americano Fertitta. È stato, vedete, viene intimato l'alt da parte delle forze dell'ordine, la parte di Riva degli Schiavoni in cui è ormeggiato il mega yacht dell'ambasciatore americano è interdetta al passaggio. Vediamo se i manifestanti si fermeranno oppure se verrà tentato un blocco dalle immagini che sta girando e vi sta trasmettendo in diretta Simone Merlo. Vedete che c'è un vastissimo dispiegamento di polizia, anche durante il pomeriggio abbiamo visto tanta forza dell'ordine come raramente se ne vedono in quest'area della città. E vedete che per ora le due fazioni si stanno ancora fronteggiando. Da parte delle forze di polizia viene intimato l'alt, oltre di qua non si può andare, è il messaggio, vediamo se questo messaggio sarà raccolto. Come sentite continuano ad esserci dei comizi che si rivolgono soprattutto in questo momento contro l'amministrazione Trump. Attenzione perché a mani alzate dicono i manifestanti. Ci avviciniamo, dice, a te, Fertitta, si stanno rivolgendo direttamente all'ambasciatore degli Stati Uniti, ci avviciniamo a mani alzate. Quello che sta accadendo lo vedete in diretta, oramai il corteo e le forze di polizia sono separate solamente da una decina di metri. Vediamo tra poco che cosa succede, vi faccio anche sentire cosa stanno dicendo. Ecco, meglio di no perché sento che c'è un linguaggio abbastanza sopra le righe ed eccoci che i manifestanti si avvicinano al cordone di polizia in assetto anti-sommossa ed eccoci. Come era stato previsto ci sono degli scontri. La polizia sta respingendo il corteo che voleva avvicinarsi al mega yacht dell'ambasciatore degli Stati Uniti d'America. Sono degli scontri piuttosto duri. Il cordone di polizia è in assetto antisommossa. Vedete che sta respingendo i manifestanti. Ci sono comunque anche degli appelli alla calma da parte sia della polizia che da parte dei manifestanti. C'è ancora una carica perché comunque ci sono una parte dei manifestanti sta tentando di avvicinarsi. Eccoci. Ecco, basta. Viene detto da parte delle forze di polizia stop e le due parti si dividono. Edi, io direi che se non hai domande io ti restituirei la linea. Vedete, ecco, c'è un altro tafferuglio che si è sviluppato in un angolo della manifestazione, però sostanzialmente il tentativo, quello di riportare alla calma, sembra che abbia sortito il suo effetto. Dimmi tu se dobbiamo ancora andare avanti oppure se devo restituirti la linea. Filippo, allora facciamo così, mandiamo un ultimo servizio, poi in chiusura di telegiornale torniamo da te così capiamo insomma anche l'evoluzione dopo questi 2 minuti di servizio. Chiedo alla regia se per favore potrebbe mandare in onda il servizio di Alberto Fortis a Marghera. Lo lanciamo così e poi torniamo da Filippo. No one I think is in my tree. I mean it must be high or low. Strawberry Fields Forever, capolavoro forever. Nel mezzo del tour estivo che sta portando in giro per l'Italia, Alberto Fortis fa tappa al Marghera Estate per esibirsi in una dimensione acustica e di grande impatto emotivo, alternando pianoforte e armonica. Un'occasione per raccontare aneddoti della sua brillante carriera partendo dall'album Fragole Infinite. Il mio posto preferito, insomma il mio avatar, era proprio questo angolo del giardino dove mia madre coltivava le fragole. Poco meno di 20 anni dopo io mi sarei ritrovato poi agli Abbey Road Studios a Londra, alla Sala 2, la sala resa famosa
tutte le immagini possibili e immaginabili da Beatles, a registrare il mio album Fragole Infinite e a cantare nello stesso microfono dove John Lennon ha immortalato la sua Strawberry Fields Forever, questo grazie al loro produttore Sir George Martin. La musica per Fortis come veicolo di pace. Pochi giorni fa mi è arrivata questa notizia meravigliosa di essere diventato ambasciatore per la pace preventiva per il segretariato del Summit mondiale dei premi Nobel. La musica è uno strumento potentissimo per cercare davvero di migliorare la nostra situazione. Che al tuo lavoro amici non troverà mai, perché non sai soffrire, devo tanto come un uomo. Da qui la nascita del nuovo progetto del cantautore piemontese Sentimental City. Sentimental City vuole significare non soltanto un luogo fisico, non soltanto un momento di aggregazione come può essere appunto il concerto, ma anche uno stato mentale, proprio perché io penso che oggi più che mai dobbiamo fare leva proprio sul sentimento, perché agire con sentimento significa agire con rispetto, con dignità e con considerazione proprio di se stessi e degli altri. Tra le esposizioni di Fortis, una si trova negli aeroporti non a caso, spiega il cantautore. Nell'aeroporto in particolare si incrociano destini, si incrociano itinerari e questo è però uno scambio, un'osmosi continua, così come deve essere l'arte. E a proposito appunto di convergenze d'arte, parallelamente con l'uscita del nuovo album ci sarà anche l'uscita di un mio libro per la nave di Teseo. Chiudiamo invece con l'ultimo sguardo sulla piazza delle proteste per l'ambasciatore americano. Queste le immagini che ci restituisce Simone Merlo. Sembra tutto tornato alla tranquillità e con queste immagini chiudiamo il telegiornale di Venezia. Il meteo come sempre dopo la sigla. A tutti una buona serata, arrivederci.